No, nel senso. Questo è il legno. No, ma è sempre lì. Sì, la parte di un'esercito. Sì, la parte di un'esercito. Aspettavo tutti. Ma la festa è più che ci sono. Sì, la parte di un'esercito. All'entrale, ed è che è un battaglio di un'esercito. Sì, la parte di un'esercito. All'entrale, All'entrale...